Guzzi ha cambiato la vita di Mandello. Mandello era un paese di contadini, di pescatori, di filatori, si lavorava la seta. Con la Moto Guzzi si è rivoltato tutto, era un paese di 3-4 mila abitanti, è diventato un paese di operai, di impiegati, di tecnici, ha cambiato la vita completamente del paese. Oltretutto ha dato la possibilità a tantissime persone, a tantissime famiglie di potersi fare una casa, di vivere tranquillamente, ecco, la tranquillità. Moto Guzzi per me è una parte di vita, è una costola di tutti noi mandellesi, è qualcosa che abbiamo nel DNA, un po' perché tutte le famiglie hanno avuto qualcuno che ha lavorato all'interno della fabbrica, un po' proprio perché cresciamo con questo amore per i motori e per l'Aquila della Moto Guzzi. La cosa che mi lascia sempre basito è quanto gli stranieri o comunque le persone che non sono di Mandello adorino venire qui, essere qui, e spesso concedergli di poter visitare il museo, di poter parlare con i mandellesi, eccetera, è qualcosa che per loro ha un valore immenso. Ricordo 2 anni fa arrivò qui Craig Rodsmith, che ha un'officina vicino a Milwaukee, quindi più vicino all'Harley che vicino a noi, e era qui, è stato in un bed and breakfast a Mandello, l'abbiamo portato un po' in giro. E poi eravamo andati da Frigerio a fargli vedere una delle repliche della 8 cilindri e lui la trovò smontata perché per una questione di raffreddamento avevano messo l'acqua nel basamento in magnesio e avevano combinato un gran casino, e quindi trovò questa 8 cilindri tutta smontata, quindi con i piccoli cilindri uno da parte all'altro. Io l'ho guardata sorridendo, ma felice anch'io, mi sono girato e lui stava piangendo dalla felicità, e ha abbracciato tutte le persone che c'erano lì, e questa è un po' quella sensazione che piace anche dare a noi mandellesi. Quando c'è il motoraduno ci piace, perché è proprio quello che vogliamo trasmettere della nostra comunità. Moto Guzzi cosa vuol dire? La storia, la vita, la passione, le grandi soddisfazioni che ha dato al mondo, specialmente a Mandello. È logico, è nato a Mandello e personalmente è stato al massimo. Moto Guzzi vuol dire una vita. Ho cercato di staccarmi negli ultimi anni dopo la decisione di lasciare il lavoro, perché 30 anni di concessionaria Moto Guzzi sono molto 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 pesanti, quindi negli ultimi 10 anni ho cercato di staccarmi, però è un legame che ormai è indissolubile. Sono di Mandello, sono nata in una famiglia di guzzisti, cioè papà correva in moto, ha conosciuto all'isola di Man la mia mamma australiana. Casa nostra è stato un punto su cui gravitavano personaggi da tutto il mondo, naturalmente motociclisti, naturalmente Moto Guzzi. La mia prima moto è stata una Guzzi, l'ultima moto è stata una Guzzi, ho lavorato per la Guzzi. Cosa vuol dire per me Moto Guzzi? Una fatica immensa. Vuol dire tanto perché quando io sono arrivato in Moto Guzzi ancora ero un po' acerbo in certe cose. La Moto Guzzi mi ha raddrizzato. Perché erano colleghi di mio padre, per cui tutti i disegnatori, c'erano i collaudatori, vuoi perché erano amici di famiglia, vuoi perché erano padri o parenti di amici, per cui erano persone con cui ci si incontrava tutti i giorni, si aveva a che fare normalmente. Vabbè, di personaggi ce ne sono stati tanti. Conosciuto da Abundio Sciaresa, che era abbastanza schivo ma era un grande pilota, una grande persona, con Gazzola. E invece i piloti vecchi, il mio idolo potrebbe essere Mentasti. Guarda, l'unica cosa che mi dispiace, diciamo, di non essere nato in quegli anni
quegli anni ruggenti della Moto Guzzi. Però diciamo un personaggio, ho conosciuto il Todaro, ho conosciuto il Cantoni, sicuramente il Ingegner Carcano, e poi di personaggi diciamo ne ho conosciuti diversi. E chi mi ha insegnato più di tanti sono stati gli operai della attrezzeria della Moto Guzzi, perché lì in effetti si impara a parte i trucchi, quelli che dicono i trucchi del mestiere, però impari a fare tutti i lavori che bisogna fare in attrezzeria. Poi diciamo ho seguito molto il Todaro. Beh, ovviamente, allora, il personaggio, parlando di Moto Guzzi, ovviamente è Carlo Guzzi, senza tralasciare anche Parodi e così via. Però il personaggio importante che ha dato il là alla storia della Moto Guzzi è proprio Carlo Guzzi, con le sue, chiamiamo, invenzioni e con la sua tenacia nel fare queste moto. Prima che arrivassi io c'era Guido Agostini in questa stazione di servizio e l'ho vissuto tantissimo perché lui veniva qua spesso da me, parlavamo sempre, lui mi raccontava delle sue gare, di tutto quello che era, della sua carriera che ha fatto nella Moto Guzzi, e per me Guido Agostini è stato un personaggio importante. E le persone che più mi hanno affascinato proprio è stato l'ingegner Carcano, che abitava qui a due passi, e Ranalli, il ragionier Ranalli. Con loro ho avuto un buon rapporto, buonissimo. Quando il De Tomaso voleva portare via la Moto Guzzi da Mandello, io ho preso un sindacalista e gli ho detto: io da tasca mia ti do 2 milioni e penso che come me ce ne siano parecchi per rimanere la Moto Guzzi a Mandello. Diciamo il Boldor del 72. Eravamo in testa dopo 20 ore di gara e a un certo punto si è bloccato il cambio e abbiamo detto a Mandraci di fare ancora qualche giro in modo che noi ci preparassimo alla sostituzione del cambio, e quando lui è rientrato al box io e De Bernardi abbiamo sostituito il cambio in 45 minuti e la moto è ripartita perché avevamo già 20 minuti di vantaggio sul secondo, quindi c'era ancora la possibilità di arrivare nei primi 3. E Mandraci, girando forte, poi gli abbiamo detto adesso gira 8.000 giri, perché si girava 7.000 giri per mantenere, intanto si guadagnava, avevamo la moto più veloce di tutti. Mandraci ha cominciato a tirare gli 8.000 giri, a fare il record della pista, e ogni volta che passava e che lo speaker diceva Mandraci record du tour, tutti in piedi, 25.000 persone lì sulla tribuna, lì davanti ai box, che è una cosa impressionante, che si alzavano a far la ola. Stavamo raggiungendo la Honda quando ha fatto una scivolata, ha perso 10 minuti, poi ha fatto un'altra scivolata verso la fine della gara e si è arrivati quarti. Però eravamo stati gli eroi di quella 24 ore. Si può dire, i casi della vita sono infiniti. L'incontro con il Parodi è fondamentale per reperire i fondi. Certo che senza la passione di Parodi e senza la passione di Guzzi, senza la passione dello zio Giorgio, che praticamente ha lavorato i primi tempi così senza sapere dove andasse a finire, senza la competenza, sempre la capacità, senza il macchinario, senza l'ambiente che gli stava intorno, ci sono migliaia di ditte che producono moto, perché proprio qua è un insieme di concause, di situazioni
costruite in modo tale da arrivare all'esecuzione di un progetto. Secondo me la parte fondamentale sono i sogni e la capacità di andare oltre, dopo il resto viene da solo. Allora è nato tutto che all'epoca lo Zigolo non sarebbe mai diventata una moto d'epoca, perciò la gente la abbandonava, la buttava via. E allora io e un amico sistemavamo le moto, ci portavano sti Zigoli, chiamavamo il demolitore e le facevamo buttare via. Un giorno abbiamo fatto la solita pigna per portarle via e il camion era in ritardo, siamo andati a mangiare qualcosina, abbiamo bevuto un po' troppo e nel guardare sta montagna ho detto: io la prendo, la metto via e in futuro sarà la mia pensione. Quell'altro mi dice: dai, piantala, sei deficiente. Ridendo, scherzando, ho fatto finta. No, io la compro. Gli ho detto: ti do 50.000 lire. Lui non voleva prendere, infatti sei fuso, smettila di bere. Allora era una cantina abbandonata, per non farli vedere a nessuno, li ho portati e li ho buttati dentro in cantina. Quando al mercatino vedevamo uno Zigolo, gli altri dicevano: ah, guarda lì il tuo investimento, fai finta di niente, compra. E io, per mantenerla a parte, ero andato avanti anni e compravo gli Zigoli, questo è oro, questo qui è. Ho riempito le cantine, mi sono riempito tanti di quegli Zigoli. L'amico trova un signore svizzero che gli dice: senti, io sto cercando una ruota dello Zigolo, perché questi Zigoli non ce n'erano più in giro. E dice: guarda, conosco un cretino che si è comprato tutti gli Zigoli. E mi telefona e mi dice: senti, dagli la ruota a questo signore. Sì, va bene, gli do la ruota. Quanto vuoi della ruota? 50.000 lire. Era l'investimento dei 20 Zigoli che avevo comprato. Ho fatto le gare mondiali con la Moto Guzzi da Spa-Francorchamps a Liegi, al Montjuïc, al Bol d'Or, Francorchamps sicuramente, no, anche qua vicino a Le Castellet. Diciamo, quello che ho fatto nella vita, ecco, diciamo, non tornerei mai indietro, nel senso positivo, perché ecco, è stato bellissimo tutta la mia vita. Purtroppo adesso c'ho ancora la passione, ma purtroppo le gambe e quello che è non mi tengono più tanto bene. E comunque fino a 2 anni fa ho corso ancora in moto, con la Moto Guzzi sempre. Mi hanno detto in 2 che eravamo bravi e non lo so fino a che punto. Sono andato in una attrezzeria a fine 56 e lì mi hanno messo lì al banco, mi hanno dato l'albero motore dell'8 cilindri, dovevo tutto sbavarlo, ho impiegato 2 giorni, con la limettina. Mi domandavano se volevo fare straordinarie e va bene, andavo avanti a limare via. Mi hanno dato il biglietto ad andare a Monza. Vuoi dire, ma sei matto? Ma io sto qua tutta la notte. Moto Guzzi, facevo l'azzarone. Scassa moto. E le moto bisognava collaborarle al massimo. Ad esempio, per provare la forcella del trotter telescopica, venendo da Balabio a Lecco, tutti i tombini li prendevo. Che si è rotto un dingo sulla Val Varone.
è venuto solo il mio collega col motocarro a prendermi a Dervio, è l'unica volta che sono rimasto piedi. Il 28 di gennaio da Mandello, da Rongio, alle 6 della mattina nevicava. Sono arrivato alle 9 della sera in Germania a Robert Bosch, sempre con la neve, piedi per terra, questo ricordo sulla ruota, al Göschen, quel 12° U7 che è nato a Guzzi. Un'apertura mentale, perché qui hanno incominciato ad arrivare, direi negli anni 70, i primi turisti legati a Moto Guzzi, motociclisti e quant'altro, però portavano ventate di modi diversi di vivere, di altri paesi e quant'altro. Credo che sia stata molto importante, al di là del livello economico, proprio a livello, come dice Archivio della Memoria, di cui faccio parte, è un'idea che ha cambiato Mandello. È stata la cosa più grande che ci sia, non solo per Mandello, per tutta la sponda del lago. È stata la Moto Guzzi per Mandello, è come l'acqua per un fiore. La Moto Guzzi per Mandello è stato il lavoro, quindi possibilità di guadagnare, di far crescere Mandello, perché come contorno alla Moto Guzzi poi sono nate aziende, attività che hanno creato ricchezza, hanno creato movimento, oltre che motivo di orgoglio, no? Moto Guzzi per Mandello è stata un progresso enorme. Guarda, la Moto Guzzi per Mandello pensa che sia stato il tutto per tutto, per se c'è qualcosa a Mandello. Ecco, penso che sia stato per la Moto Guzzi, vediamo tutte le case, vediamo tutte le vie, vediamo là dappertutto, penso che la Moto Guzzi sia stata il massimo per Mandello. La Moto Guzzi per Mandello è stata tutto, o quantomeno il 90% di tutto, anche se c'erano altre fabbriche con tanti dipendenti. La Moto Guzzi, con gli stessi dipendenti che a casa si riparavano qualche moto e roba del genere così, poi io che abitavo qui al lago vedevo scendere al mattino dal battello centinaia di persone, quando arrivava il treno c'era una scia di operai, di tutto, e quando si facevano le manifestazioni per Mandello era un corteo che partiva dalla Moto Guzzi e arrivava a metà Mandello, cioè 1300 persone, ma di giorno erano 800, ed erano numeri enormi, ecco, a quei tempi. Per Mandello la Moto Guzzi è stata tutto praticamente. Io giro tutta Italia. Quando arrivo tanti poi chiedono dove arrivi? Mandello dell'Ario. Ah, dove c'è la Moto Guzzi? Conoscono più la Moto Guzzi che Mandello dell'Ario. È proprio legata, la Moto Guzzi è legata a Mandello dell'Ario, non c'è niente da fare. Moto Guzzi è stata per Mandello tutto e ogni tanto penso fin quasi troppo, nel senso che a noi mandellesi ha dato, rispetto ad altre comunità anche limitrofe, ha dato tantissimo, sia in termini di lavoro, quindi di reddito, che in termini sociali. Molti dei nostri mandellesi degli anni 50 hanno visto il mare per la prima volta grazie alle colonie della Moto Guzzi. Questa è una cosa che oggi ci fa sorridere, però è invece qualcosa di veramente importante per allora, perché voleva dire scoprire il mondo attraverso la fabbrica in cui lavoravano i nostri nonni, i nostri genitori. Sarà una cosa magari leggera e che qualcuno potrà interpretare come qualcosa di detto adesso, però ho testimoni che possono dire che l'ho detto anche prima, e che sicuramente nella scelta personale di andare avanti a fare questa attività ha pesato tanto anche la presenza del centenario di Moto Guzzi, proprio per la passione e per l'orgoglio di poter essere qui in un anno come questo.